Mantovani Wild, un incontro tra passato e realtà. Lì, dove le radici profonde della vite incontrano la terra argillosa dell'Oltrepo, nasce Mantovani Wild. Un incontro tra passato e realtà. Una storia che si nutre di passione. In questo luogo sorgono le viti della cantina Mantovani, alcune di storia centenaria, come Niveum e Rubrum, che hanno oggi circa cent'anni di vita. I vendemmiatori della cantina sono gli stessi proprietari che, insieme agli amici, effettuano la raccolta delle uve tutta manualmente, in cassette da 20 chili e senza alcun ausilio meccanico, proprio come veniva fatto un tempo. In ricordo di questo attimo sacro e unico, durante la prima vendemmia è stata raccolta una foglia, divenuta l'emblema di Mantovani Wild, una foglia che è poi stata utilizzata per la realizzazione dell'etichetta di Niveum e Rubrum, a simbolo della passione che contraddistingue la cantina. All'interno della gamma Mantovani troviamo tre diversi vini, dotati di diverse caratteristiche e personalità. Abbiamo Cerbero, dai profumi e sapori forti, di carattere, definito il vino dei peccatori. Un concetto rappresentato anche in etichetta attraverso il disegno del cane a tre teste, che al buio diviene luminescente e temibile. Poi troviamo Rubrum e Niveum, l'uno all'opposto dell'altro. Rubrum prende il nome proprio dal suo color rosso rubino intenso e Niveum, invece, leggero come la neve, si contrappone a Rubrum per freschezza e sapidità. Vini diversi, giovani e di carattere. La storia di Mantovani Wine è breve, è intensa e corre. Corri con lei!